L'ex sindaco di Comiso Pasquale Puglisi è stato colto lunedì mattina da un malore mentre si trovava la sua tenuta di campagna incontrata a Billona, poco fuori la città e vicino all'aeroporto. La moglie, vedendolo ritardare, si è recata infatti nella villetta, trovandolo riversa a terra, privo di sensi. Puglisi è stato quindi dapprima trasportato all'ospedale di Vittoria e poi trasferito al Carnizzaro di Catania, dove è stato operato per ridurre un ematoma alla testa, quasi certamente causato da una caduta. Successivamente l'ex sindaco è stato trasportato all'ospedale Garibaldi, dove i medici lo stanno mantenendo in coma farmacologico. Le sue condizioni sono definite stabili dai medici del nostro cometneo. Professore di matematica in pensione Pasquale Puglisi nel 1994 fu eletto sindaco di Comiso con una coalizione di centrodestra, rimanendo in carica fino al 1998.